destra. Questa ragazzi un applauso al buon Piero che torna tra noi. Ragazzi, debutto di Zambo Anguissà quest'oggi. Forza Napoli! Entusiasmo, giocare a calcio senza il pensiero di dover vincere a tutti i costi, senza il pensiero di dover criticare l'errore, di ricercare nell'altro qualcosa che non va. Giochiamo Ali in porta, Cervi e Leppi due difensori, Cervi da centrale sinistro, Leppi destro, Cri e Davide esterni, Cri a sinistra, Davide a destra, quindi un 2-4-1 con Novak e Kine centrali di centrocampo, Nike punta. Facciamo attenzione, Kine e Davide, a non scappare tutti e due quando costruiamo. Buonasera a tutti ragazzi, bentornati sul canale del Midnight Calcio a 8 e un ben ritrovati da Novak Andrea e Gianluca Formaggio. Intanto iniziamo il video con palleggiatore, ragazzi. Che forte il nostro mister, mamma che qualità. Ma non si ferma mai. Oh, ma se iniziamo un video così, cioè, di cosa stiamo parlando? Tanta roba. Che forte, ma poi in tutta Pontini, in mix Irish Pub Old George casa. Mamma mia. Poi quel ricciolino. Dai, e questa volta in tenuta primaverile? Più che Joe Panzer direi Pablo Escobar. Primaverile, sì. Primaverile. Comunque ragazzi, vediamo un ben ritrovati e qua quest'oggi vedremo una partita veramente strabiliante, fuori di testa. Hai visto comunque Cisiola che ha salutato da fuori? Hai visto Cisiola che ha salutato da fuori? Mi fa già male il cuore non vederlo in campo. Posso? Quel pezzo di merda che si fa ammonire per proteste. Mamma. No, veramente indegno. Però vabbè dai, dovevamo anche in questo video, come ogni altro video, insultarlo. Minimo. Anche se non è in campo bisogna sempre insultarlo. Comunque ragazzi, oggi vedremo tenuta bianca del Midnight contro tenuta nera del Real Santa Maria. Squadra veramente forte ragazzi, cioè, ci ha fatto vedere i sorci per tutto il primo tempo e poi vedremo cosa succederà, ecco. Intanto vediamo subito loro all'attacco, perché veramente hanno spinto parecchio. Qua colpo di testa di Novak poderoso per il Nike, prova l'anticipo ma niente. Mamma mia, cioè, mancava quell'attimo prima, la buttava dentro col pallonetto. Sì, no, ma anche il portiere ha fatto una bella uscita là, Intanto loro ripartono sulla fascia, guarda, numeri contro numeri, gioco di prima, seconda. Ragazzi, qua... Bravo, Kine! Mamma mia. Sì, Kine! Guarda come riparte. Esternaccio. E dopo allarga le braccia perché era fallo. Comunque ragazzi, Kine si sa che ha 99 di passaggio con l'esterno. Sì, forse anche 100. Forse però che non c'è il 100. Comunque facciamo girare da dietro, bravo. Con calma. Giro palla tranquillo, che tra l'altro è stato il primo sabato afoso. No dai, afoso no, però ragazzi ha iniziato a far caldo, infatti chi non era abituato l'ha sentito. Bravo Cri. Stop. Bravissimo Cri, al tiro Cri. Mamma mia. Bravo. Il funambolo. Ma come passa? Eccolo qua Cisiola. Eccolo il pezzo di merda. Ti si vuole bene, Cisi. Sì, ovvio. Intanto vediamo qua ed Epi. Mamma mia, botta matta. Botta matta, Gran parata. Gran parata, sì. Cervio, la gira a destra. Su Nike. Nike. Mamma mia. Buttato contro la rete. Ripartono gli avversari. Non sono neanche più abituato a dire un nome diverso di quello, rispetto a quello di Cisi sulla destra. Ma infatti... Mamma mia. Ed è gol, subito, così. Hai visto? Porca puttana. Ma guarda che, cioè, tecnicamente molto bravi, Qua, vabbè, è passata sotto alle mani di Alessandro Del Pieri, perché anche quest'oggi non c'era il nostro carissimo portiere Gabriele Cantio, il Monnezza. Stranamente, direi. Stranamente, perché gli hamburger non si fanno da soli, ripetiamo. Però comunque Alessandro De Pieri, omonimo del nostro altro Alessandro Del Pieri, come portiere centrale, abbiamo due De Pieri. Esatto. Difensore centrale e portiere. Però comunque ha fatto bene per il resto. È che là proprio gli è passata sotto, è stato anche sfortunato. Intanto comunque, ultimamente abbiamo questa cazzo di trend che andiamo sempre sotto. Sì, quello veramente. C'è bisogno di levarcela, però. Ma ancora loro pericolosi, dobbiamo proprio levarcela. Sì, ma il fatto è che proprio, sembriamo il Milan contro le squadre piccole, perché andiamo sotto e poi basta, non succede più niente, stiamo sotto e le prendiamo proprio cazzo. Infatti guarda qua, eravamo sotto psicologicamente.
Poi comunque loro giovani e ne avevano di fiato, non come me che mi fumo solo un pacchetto di 3 al giorno, Sì, che ma mi sa ormai... che i ragazzi il venerdì hanno fatto una serata importante, perché vedendoli così in campo mi sa che venerdì hanno dato proprio tutto, venerdì sera. Sono Mamma andati a fare qualche serata importante, non so dove perché non mi hanno invitato ste merde. Bravo! Sicri! Guarda Mozzi, Dagliela! Bello! Sì, dai! Sì! Grande, 1-1! E dai che ci siamo! 1-1! Mamma Che giocata però del funambolo, l'hai visto zio? il funambolo dell'altra. funambolo! Comunque io ti posso assicurare, questo gol per me è stata una boccata di ossigeno devastante. Ho detto grazie a Dio che ha fatto. Perché te non sei abituato a giocare con queste temperature. No, io sono un ragazzo dell'est, quindi ho altre temperature corporee. Sì. Intanto comunque loro ripartono, possesso loro. Vediamo qua, filtra dentro. Parata. Ottimo, seconda ottima parata del nostro De Pieri. Del nostro De Pieri 2 perché Punto 2.0. Perché giustamente Alessandro De Pieri aveva già fatto tutti i ruoli, il nostro difensore, e qua dovevamo quindi fargli provare anche il portiere. Merda però, figlio. Ed ecco qua, infatti. Ma che spero, ma sta zitto ora. Sto zitto. Non dico altro. Cioè che spero neanche detto 2-1, porca puttana. Oh, veramente partita contro ribaltoni di fronte. Sì. Neanche il tempo di Ci respirare. aspetterà. Guarda che siamo soltanto all'8° minuto, Gol più over 2,5, top. Non incitiamo alla ludopatia, ragazzi, mi raccomando. Sì, 0-0. 0-0. No, 0-0. Vedemi sul serio, dai. Intanto comunque continuiamo a soffrire. No, veramente. Cioè, Fiori, per piacere. Io non posso fare così le telecronache quando soffriamo. Perché soffro io per voi dopo, porco due. Allora, perché magari non giocare ste partite, Gianni? Perché? Dimmelo tu. Hai ragione. No, comunque... Sono un ragazzo ineluttabile ultimamente. Spiegami ineluttabile. Non so neanche io la mia questa parola. È la prima parola che mi è passata il metaverso, l'ho tirata fuori. Intanto parata clamorosa di Deppi, il portiere, non il difensore. Intanto Guarda Mozart. R1 cerchio! Porca puttana! Mamma mia. Cioè, guarda che ha sfiorato un incrocio folle. Ma Moz è troppo forte comunque. No, cioè, veramente. Ma attenzione sempre. Guardalo. Sì, Moz. E guarda qua, palla dentro. Arriva il seguimento del centro. Ma sei te? Inguardabile. Brutto da vedere proprio. Brutto. Ma infatti là io non so perché sono andato col mio piede forte. Cioè, hai risaputo che devo andare col sinistro. Col destro non so calciare. Mamma mia. Ci sei viva comunque quel piattone. Devi buttarla dentro. Poteva starci il 2-2. Poteva starci, sì, Però, come ho detto anche al papà di Deppi, il difensore, non sono stato creato per fare gol. C'è qualcun altro in squadra che deve farlo. Sì. Andrea Novak, ruolo attaccante. Gol 1. Ruolo effettivo? Mediano. E poi il gol che ho fatto è stato su cross. Intanto guarda Moz. Guarda che Moz sta seminando il panico. Sì. Intanto vediamo la pelata del nostro direttore di gara. Beh, sembrava una pelata già vista. Sì, ma sarà tipo... Nini? Il Nini? No, il Nini? Forse il Nini? Il Nini? Che poi, non so, è stato visto sul canale il Nini oppure ancora no? No. Bisogna fargli fare l'apparizione prima o poi. Mamma mia, quanto vorrei vederlo indossare quella maglia del Pontini. Ah, io pensavo... Mamma mia, ma questo è fallo però, direttore. Comunque... Ref. Intanto vediamo qua che riparte. Guarda come giocano con tranquillità. Giocano bene, giocano veramente bene. Sì, no, ma proprio li vedevi con la serenità dello stop, del passaggio, cioè si trovavano facilmente, mi piacevano veramente un sacco, Intanto sempre loro ad attaccare, perché noi non riusciamo a tener palla. Questi siamo. Guarda qua. 77. Neanche detto! Stavo dicendo 77, bel giocatore. Sporo 1-2, tiro di sinistro. Madonna! Beh,
Hanno fatto un bel gol qua, Tripletta ha fatto, Sì, ha fatto tripletta. Ha fatto tripletta, vecchio. Ha fatto... In 17 minuti, mole. Ha fatto merda? No. Ma guarda che anche questa azione, hai visto come è stata costruita? Cioè, bella proprio. Bravi. Ragazzi, quando c'è da tirare giù il cappello e fare i complimenti, siamo i primi a fare. No, sicuramente. Perché anche noi siamo mongoli. Anche noi siamo mongoli. Devi imparare a stare zitto. Ancora 77, attenzione. Col sinistro fatato. Come si chiama? Forse è Roman. No, non lo so, sai, adesso mi sfugge momentaneamente. Intanto Mozzato. ripartiamo. Il funambolo, il figlio d'arte. Ha provato il passaggio d'esterno al maestro dei passaggi esterni. Chine, non mollare niente, bravo. Comunque loro giovani, tanto giovani. Sì. Ci avranno tutti. Mamma mia. E qua Chine che sfrutta il suo esterno. No, comunque noi una volta eravamo quelli più giovani. Cosa c'è successo? Passano gli anni. Ormai stiamo a contare i giorni alla pensione noi. Intanto il funambolo di sinistro. Questo andava dentro forse, Forse di poco fuori. Bravo Deppi. Forse però. Forse. Non sono un esperto in merito. Sì, Chine, R1 cerchio che ce l'hai? No, gira palla. Giro palla. Vabbè, bisogna mettere anche un po' di serenità. Visto che Bellissimo non cambio riusciamo a gioco di giocare. Davide. Attenzione Moss, che secondo me è l'uomo più pericoloso. Punizione questo. Beh, veramente. Allora, escluso il 77 in campo. Sì, il nostro 9 è incredibile. Guarda qua, l'ha presa il difensore con la punta del piede. Cioè, non sa neanche lui come l'ha vista al momento. Veramente bravi. Comunque stiamo creando adesso, in questo momento ci stiamo rifacendo sotto. Adesso però ci è un serve po' il gol del ripreso. 3-2 per i pre. Bravo Depi. No, vecchio, non parlo più. Non parlo più. O tu apri bocca e loro... E succede esattamente il contrario. Ma ti prego, puoi dire che stanno giocando di merda? Stiamo giocando di merda, Fiori, ma stiamo giocando proprio di merda. Vediamo se adesso questa teoria è valida. Vediamo Chine, la butta dentro. E ancora il funambolo. Protegge palla. Attento. Bravo, Chine. Bravo, Moz. Guarda qua. E ripartono. E invece no. Facciamo un giro, Davide. E invece sì, ripartono. Porca puttana, vecchio. Pericoloso. Beh, Davide Bettini, aggiungerei che il suo terzo nome non è più Marco, ma è pericoloso. Ma è pericoloso. Davide Bettini pericoloso. Sì, che poi veramente ragazzi, spiegatemi ancora il senso di nome Marco Bettini anagrafe, soprannome Davide. Questo ogni tanto c'ho sto pensiero che mi esce. Intanto guarda Tios come esce. Che cavallo! Sì, No, l'ha toccata, però comunque cazzo. Cazzo, l'aveva... Attento Chine. Chine dentro? Oi. Mamma. Chi è che l'ha fatta sta rovesciata? Questo è Nike. È Trava? È Nike? Sì. Con il destro, poi lui è mancino, Sì, ma robe che fuori... Eccomi qua. Stavo ancora respirando, Andrea, non va per niente solo. Qui avevo già chiesto il cambio gomme perché stavo... C'è chiesto cambio polmone. Cioè... Cambio polmoni. Uno, non possiamo cambiarli tutti e due. Cioè ne abbiamo uno verso la partita. Quello sì. Più che altro veramente le cicche non aiutano, diciamo, in questo contesto. No, e neanche le Red Bull. No, le Red Bull aiutano. Le Red Bull aiutano, infatti. L'hai detto anche a bassa voce. Se mai qualcuno della Red Bull ci ascoltasse, allora, forse... una bella sponsorizzazione, io sarei anche d'accordo. Intanto Chine! Ma che gol è inventato? Chine! Pietro Chinellato! 3-2! Dai che andiamo, siamo ancora vivi. Ma che gol ha inventato? Sì, ma sono i suoi gol, vecchio. R1 cerchio, mezzo piattone da fermo, vecchio, ma sono i suoi gol. Ma ha fatto un gol strasimile. Il gol del 77 del Bodo Glimt che hanno fatto vedere. Sì. Uguale, vecchio. No, Troppo ragazzi, forte. ragazzi. Troppo forte. Che poi questi sono veramente i classici gol alla Chine. Intanto lasciamo le parole al mister. Lo siamo dire. Dobbiamo accettare questi momenti qua. Una squadra che ha qualità. La cosa che abbiamo sbagliato e che non voglio più vedere è la passività qui dietro. Io vi ho detto che gli aspettiamo un po' di più, stiamo mischiando bene il pressing e l'attesa, però se quando li attendiamo poi siamo passivi sulla palla loro che hanno i piedi, tirano da ovunque. Quindi aggressività, per la fase offensiva non ho nulla da dirvi, perfetti, taglia da ogni lato, continuiamo a giocare in questa maniera qua. Benissimo Nike, il lavoro di raccordo. Meriti anche un altro gol, vedrai che lo fai adesso, Ci siamo, Fiori. Dai!
Mamma mia, quanto gasa questo mister, quanto gasa. Ogni volta mi fa entrare in campo con le lacrime. Impressionante. Intanto ragazzi, Tioz Tunnel ha fatto un mezzo elastico, non ho capito. Il mister fa impazzire. Questo è fallo. Questo è falletto. Intanto ragazzi, scusate se ogni tanto mi sentirete masticare, ma mi sto nutrendo con delle fragole perché siamo in pre-partita tra l'altro, quindi avremo altro contenuto da portare. Merda. È pericoloso. Quei falli lì, ragazzi. Bisogna cominciare a essere più intelligenti anche su. Bravissima Mozza! Ma Mozza che ti fa anche la fase difensiva. Gasa, gasissima, gasa troppo. Partita, posso dire da 6+, oppure addirittura 6,5? Io metterei 6 meno, perché sappiamo cosa può darci prima. Eppure stiamo elogiando la sua partita come se fosse la partita dell'anno. Probabilmente anche la partita dell'anno. Però comunque sappiamo cosa può. Ma che cazzo di sponda ha fatto Travaglia, Fiori? Thanos? Cioè, Fiori, ma hai visto poi l'inarcamento delle spalle, della schiena? Ha avuto un paura, Ha avuto un petto di pollo proprio poderoso. Merda. Fallo, un altro fallo. Vabbè, là, il fallo ci stava tutto, Sì, per carità di Dio ci stava tutto, però. Anche perché qua sono bravi, cioè roba che ti rientrano, tirano pam pam, sei finito. Sì, si vede che sono bravi. Intanto proviamo ancora il giro palla. Rischiamo, ma ci va bene. Ma no, ma se ci sono io in mediana c'è una sicurezza. Intanto vediamo sempre loro in fase offensiva. Stiamo rischiando. Sulla fascia. Ma guarda come giocano palla, cioè veramente la loro serenità. C'è qualità in quel di Morgano comunque, perché li vedi tutto con la suola. Guarda. Cioè, finesse proprio. Guarda che robe. Cioè, hai visto che gol? Cioè, tutta l'azione che è partita dalla destra, velo, e lui si fa 2 dribbling. Ragazzi, stati forti. Ma questo fa malissimo. Pensa a me che ero in campo quanto faceva male. Cioè, che ero già senza polmone e poi mi becco questa gente che veramente non riesce a prendere neanche col motorino. Cosa devo fare io? Cioè, non mi hanno proposto un contratto ad hoc per queste situazioni. Dovrei essere pagato di più. Siamo sotto 4-2 comunque. E vedo vedi ragazzi che ci credono. No, vabbè, sotto questo punto di vista sì. Comunque, rispetto alle altre partite, ho visto qualcosa in più. Cioè, ho visto qualcosa negli occhi di tutti brillare. Cioè, comunque abbiamo dato l'anima. Mamma mia, Guarda qua, che parata di Deppi portiere. Che cazzo di parata. Sì. Mamma mia. Guarda qua. Contropiede. Nike. Moz, il funambolo. Allarga la Moz. La prova. Madonna, se il Nike fosse arrivato proprio un millisecondo prima, magari adesso staremo ancora sognando. Comunque Moz è il giocatore più pericoloso. Sì, ma guarda che anche l'ultima partita ha fatto una partita della Madonna Moz. Quando c'è una sicurezza. Moz è un bel giocatore. Dal punto di vista tecnico non ha da invidiare a nessuno, Cioè è una cosa. Poi la butta dentro. Sì. Anche se ultimamente il nostro attacco fa pochi gol. Ricordiamo il nostro attaccante di punta Andrea Novak Nikusor con un gol all'attivo in 20 presenze. Quante ne ho fatte di presenze? Sono anch'io. No, ne hai fatte. Mi sa 17, 16, ho guardato l'altro giorno. Pensa come stiamo messi. Cioè, ad avere Novak con tutte queste presenze. Poi abbiamo Alessandro Pomianto, difensore centrale, con 18 parità d'attivo, 9 gol. Forse 8, però comunque cambia poco. Ragazzi, Alessandro Pomianto. Spiegatecelo giù nei commenti come sia possibile questa cosa. Guarda Novak. No, io in questa partita ho fatto un bel po' di anticipi, solo che mi sa che Sandro non li ha messi tutti perché gli sto sul cazzo evidentemente. Mamma mia. Guarda che roba, Berbatov. Che scivolata di Davide. Però comunque, cioè, aveva vinto il mezzo rimpallo, Sì, ma ci credono. Perché vanno sempre cattivi, proprio li vedi, anche il portiere qua come è uscito, con che coraggio. Sì. No, ma tutti andavano cattivi, tutti giocavano con serenità, cioè, ripeto, sarò ripetitivo, ma mi sono piaciuti. Cioè, se dovevamo perdere una partita contro di loro che hanno giocato con questo ritmo, lo posso anche accettare. No, non lo accetto, dobbiamo vincere.
Però Quanto mi piace. Cambio di personalità 0-2 repentina. Casa troppo, vecchia. Comunque sì, ci sta a perdere. Però non ci sta! non ci sta! Dio povero. E qua perdiamo palla e loro ripartono. Allora va. Palla anche ai 10 è tanta rovetta. Che sono Casano sbaglio. comunque. Dietro le magliette, fiero. Sì. Questo sì. Mi sa che prenderemo qualcuno da Real Santa Maria, così gli roviniamo i piani dei nomi. Ma sai che in realtà a me gaserebbe aggiungere questa chicca sulle magliette e i nomi? No, invece. No, Vezzo, non avevamo i soldi. Non avevamo i soldi neanche per pagare il campo. Non abbiamo né i soldi e soprattutto amore i nomi, cioè non abbiamo la testa per mettere i nomi sulle magliette. Siamo ancora Dopo la giocatori gente da serie. si monta la testa, dopo la gente si monta la testa. Su questo Meglio sono rimanere d'accordo. umili, meglio Rimaniamo rimanere coi piedi per umili, terra. coi piedi per terra, esatto. Non abbiamo ancora dimostrato niente. Che palazzo che hanno preso comunque. Sì. Guarda qua. Ma l'ha anche toccata? toccata, L'ha toccata? L'ha toccata. Infatti, angolo. Guarda che loro pericolosi con ogni azione. Gioca da sola, Sì, 1-2. sì. Bravo Kine. Però c'è sempre Kine in mezzo ai coglioni. Fai la vita facile finché non ti arriva Kine sotto casa. Ma questo è quello forte? Sì. Non lo puedo credere. Ma dove viene sto qua? Ma dove è arrivato? Una settimana in Brasile, una settimana a Napoli. Vabbè, Napoli no, aggiungerei forse anche 3-4 mesi all'anno a Napoli. Forse anche di più, perché sto Tra qua. maci seri lui a Napoli. E poi invece il resto del tempo in giro per i treni, perché ragazzi, capotreno di livello. Infatti questo è il debutto stagionale di Pietroforte, come avevamo detto all'inizio del video. Bella roba. Prima partita calciotto persa 4-2. Forse la colpa è di Pieroforte? No, assolutamente no. La colpa non è mai di un giocatore. No, vabbè, aveva fatto anche una bella partita, Sì, Pier. non l'ho mai visto toccare palla. No, ti posso assicurare, aveva fatto una bella partita, è entrato molto bene. Sì. Intanto, contropiede, chi è questo, il funambolo? Davide Bettini. È Davide Bettini. Sì. E Piero fa il velo. Intanto giro palla loro da dietro. E qua guarda che cane, chi è quel cagnazzo? Andrea Nova. È certo che è lui. Bravo Andrea. Sì, è le uniche cose che so fare. Qua quasi gol. Ha Mamma. sentito uccisi sotto. No! Oh, chissà che la giochi una partita ogni tanto Cisi, Sì, ma Cici la prossima torna, vedrai incazzatissimo poi. Stecco, incazzatissimo. Dici? Uff. A parte che lui deve essere sempre incazzato, se no io non lo voglio in campo. Ma invece lui è perennemente, per quanto è serenissimo. Sì, per quello Però sì. se non lo conosci, con quella faccia un po', è sempre abbastanza serio, come posso dire, ma lui non è incazzato. È colpa della mascella È pronunciata. la bravissimo. Sì, Volevo dirlo io, è proprio la mascella proprio pronunciata. Esatto. E poi forse anche la schiena inarcata. E non la lo so. schiena inarcata. Sì, sicuramente no, quello fa il suo. Ma quello è sicuro. Ma lui anche si lamenta di aver mal di schiena dopo. Pensa a te se esistesse un Cisi senza la schiena inarcata, quindi senza problemi alla schiena. No, ti faccio io un'altra domanda. Pensa a te se esistessero 2 Cisi. 2 C. Vabbè, magari, sai, qua veramente mi stai facendo sognare. Cioè, magari al posto di quello scarso centrocampo di nome Novak. No, al posto di me, dall'altra parte esterno. Cioè Cigiolo a sinistra, Cigiolo Cigiola a destra. No, comunque Gianni mi spiace, ma te sei seri, c'è poco da fare. Gesto di reazione qua! Davide è partito con la testa! Attenzione! Ma munizione sia per uno che per l'altro? Ma è stato graziato come poco. È stato graziato, sì. Quello è un rosso Ha tirato giga. proprio una bomba, gli ha tirato, era proprio infognato duro. Sì, ma io mi chiedo, tutti i passaggi che avevano fatto di corsi zen. Io ci scommetto 10 euro, no, io ci scommetto 100 euro, anzi non scommetto perché noi diciamo di no alle scommesse. alle scommesse, però ti dico che secondo me verrei espulso. Verrei espulso, ma perché me lo sento. Adesso vedremo infatti come andrà a finire con questo matto che gira per campo, perché comunque è sempre pericoloso quest'uomo. Però che sventagliata che c'è. Sì. A nessuno, però che sventagliata. Proprio bella da vedere. Sì. Intanto 43esimo, siamo ancora a 4-2, il punteggio non si smuove. Merda. Guarda qua, però inventiamo, creiamo calcio. Davide,
Davide, No. perde palla, contropiede. No, torna, torna. Pericoloso. Bravo, Bravissimo Davide. Davide. C'è sempre comunque Davide, non molla niente, un centimetro. Questa cosa mi casa un sacco di lui. Ora Kine ad impostare. Tioz. Poi questo è Pie. Pie che è venuto in mediana giù, hai visto? Sì. Sì. C'è Pie in mediana adesso. Poi, Tira. Dai. Dentro. No. questa è l'occasione giusta per battere, almeno avvicinarci a me. Ha un qualcosa da aggrapparsi pareggio. ad una luce. Il 10 comunque infermabile. Sì. Questa è munizione. Sta già uscendo dal campo. Sì. Sì. Questo è proprio È stato Davide. graziato 2 minuti prima. E E se ne va. dice me lo merito anche con mezzo sorriso. me lo merito. Aspetta, a fine partita viene da me, cioè in realtà viene spogliatoio e fa: no, ma ragazzi, cioè, non mi meritavo il giallo sulla seconda entrata. Ok Davide, ma sulla prima hai il rosso diretto, cioè devi essere fuori da 5 minuti. Comunque malissimo, perché adesso siamo al 47esimo, uomo in meno, 4-2. Questa sera ragazzi fa male, perché i ragazzi in realtà hanno dato. È vero che abbiamo visto tante azioni da parte loro. Tantissime. Però- Perché il nostro portiere De Pieri ha fatto 2 o 3 miracoli. Sì. Però guarda che avevamo dato in campo, cioè ho visto i ragazzi uscire sudati. Non metti in dubbio. Però ci saranno altre partite per rifarsi, questo sicuramente. Intanto comunque mancano gli ultimi minuti, che può succedere ancora di tutto, potrebbe anche succedere il ribaltone. Però non si sa. Intanto calcio d'angolo per gli avversari, se non sbaglio. 1-2, guarda come giocano. Arriva il cerchio. Adesso per loro è semplicemente da tenere in tranquillità la partita. Sì, ma li vedi che vogliono fare il gol del 5-2. Sì, questa è una Giustamente, cosa... perché su questo sport, ragazzi, 2 gol li fai in un secondo. È vero, ed è già successo sia per noi che contro di noi. Cioè, quindi abbiamo visto entrambe le facce della medaglia. Intanto punizione, comunque, credimi, su ogni punizione riuscivano a mettere il piede in mezzo. Sta cosa mi mandava fuori di testa. Non riuscivo proprio, cioè a fine della partita, quando ho visto quella punizione là ho detto no, voglio andare via. Però fa parte del calcio. Ma l'hai tirata tu quella punizione? No, perché era col destro. Ah, infatti, Sei stata su sinistra. no, perché mi sembrava stata cacciata un po' bene, per quello ho detto... No, perché ho detto ma che calcia così bene. Comunque ragazzi, cioè, bisognerà insistere con Sandro per far vedere le mie punizioni di sinistro pre-partita, perché ragazzi in pre-partita c'è delle punizioni col sinistro che fanno paura. In pre-partita sì, durante la partita non lo so. Ne ho battuta solo una Sì, è vero. e stavo anche per fare un gran Ma gol. infatti le punizioni sul col mancino sono 2. Bisogna dirlo anche adesso, senza che mi ammazzi. Non me la prenderà malissimo. Già quando gli ho detto che volevo battere la punizione mi ha guardato malissimo. Comunque ragazzi, anche stasera, partita finita, 4-2, però non ci abbattiamo. No, ragazzi. Però vi posso dire che questa non è la fine, ma è soltanto l'inizio, perché noi ci crediamo, perché noi questo cazzo di campionato lo vogliamo a tutti il cazzo di costi. Ma che poi Gian, siamo lì. Abbiamo messo il pepe al campionato adesso con questi risultati un po' negativi. Siamo lì. Siamo sempre là davanti, possiamo ancora sognare. Sì, E allora cazzo sogniamo. noi sogniamo Fiori, dai! Ragazzi, vi ringraziamo ancora per il teleseguimento e un saluto da Navac Andrea. E Gianluca Formaggio. Amore per calcio, Semplicità. semplicità.